Attenzione, arriva, si è portato dall'autista e il nostro dice Ragazzi, appena apre la porta, salta su di un macello e pazza Siamo pronti, vai, iniziamo al carriere, tutti uguali Più forte, vai Signori, la proposta è in scienza Un spettacolo di emozioni, la magia del divertimento Seguici anche tu, sei su Hollywood Television Pianoforte, l'artista si siede, lo strumento è in verticale su di lui Lo suonate come un pianoforte, vai, forza, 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 forza Ma fanno capire il sito Suonatelo, vai Dovete entrare nel piercing, di più Fategli sempre il solletico, vai Vai, vai, forza, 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 forza Più forte, vai, vai, vai Insisti, insisti, bravo, così Questo è lo spirito giusto Suonalo, suonalo, suonalo Senza sbogliarlo, magari che ci stanno usando Suonalo, suonalo, suonalo Di più, di più, di più Di Romi, dal primo anno che ti conosciamo Romi, sembrano stati bene insieme Che tipo è? Molto silenzioso, tipo pulito Pulito in che senso? Pulito che non fa sembrare che è sporco in realtà Sì, grazie mille Milloni, mi fate vedere? Hollywood No